Dove stiamo andando? Adesso sto fanno And it was never your fault Wish there was something to blame And I wish I could think of you And know that it was real Hate that I'm still here and waiting for us to have And it's not like you want it Everything I love about you I know I imagined Cause we'd never have Have Anymore Have Imagine Have Anymore Can't Anymore Can't There's a 근 To I can't I can't Good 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 So No Good It's Good Best Am Comunque puoi lasciare pure là e poi quando scendi ti risgangi perché se dovessi cadere quelli scorrono fino al prossimo quindi vai giù di un bel po' capito? Brava, altro po', reggiti al cavo, poco poco, guarda, ancora ancora, è così, poi c'è la scaletta proprio. C'è la scaletta, vai, si, si è arrivata, si è arrivata, si è arrivata, si è arrivata. Grazie a tutti. Oh, che bello, gracchietto. Gracchio, gracchio alpino. Grazie a tutti. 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 Ciao. Salve. Grazie a tutti. Eccoci qua. Siamo arrivati. a rifugio Stoppani. Scusate se non ho fatto video ma siamo andati di corsa. Avevamo paura di perdere l'ultima funivia. l'ultima funivia. E niente, adesso scendiamo e un bel terzo tempo per recuperare l'energia. mi raccomando, se non l'avete già fatto iscrivetevi al canale, lasciate un like, commentate con qualche curiosità e ci vediamo al prossimo video. Attivate la campanella. Attivate la campanella. Ciao. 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 Grazie a tutti Grazie a tutti